Ecco, facciano gente. Per quale sono tutte queste lettere? Per Fifina. Allora, ogni mattina innanzi di venire qui ne imposterai una. Credo che travessevi magagna. C'è sempre un vostro nome, tanto. Giusto appunto, perché chi Fifina, la si ne ride di me e dici che non ricevo mai lettere. Allora, verità. Se la verità, ma così tutte le mattine ad aiungere qui a portare una lettera e ad imparare chi Dorlando si ne ride mica così, Dorlando si ne ride mica così. Oh, hai ricevuto l'invitazione per un matrimonio di stile? Torna. No, tu quanto mariti? Beh, c'era Lisandro, Luca. Facendo due, Con questo facendo tre. Se uno sposa un'amica scelti i testimoni, una che da piglia Lisandro e Luca. Ie che saranno di buon consiglio. E sarei di orso una terza volta. Poi non va una socio, d'anziani sposi stellari. A momenti l'estate su vacanze. Oh, ma tagliai una farsa. E come non saremo manco scomodati dai turisti, oh? È vero. Ma senti, ci mancano quantunque sei turisti, E tu e due vacanze? Io per far bene mi giocherebbe 6 mesi di vacanza. 6 mesi, ma 2 volte all'anno, che? Così sì, vedi? E tu? Io volerebbe tornare a Barta Istezzo, come hanno. Perché si per tu dai stessi hanno? No, ma hanno giù da una uia, come hanno, Ehi. Ma chérie, alors cette visite chez le médecin, qu'est-ce qu'il a dit pour ce bouton sur cette langue? Le médecin. Oh, ce médecin, à peine capable de soigner mes chèvres. Et encore, j'en doute, hein. Tu te rends compte comme il m'a parlé? Moi, mère de Karagoudou. Mais ça va pas se passer comme ça. Ça va pas se passer comme ça. Calme-toi, ma chérie. Raconte-moi plutôt ce qui s'est passé, va. Je suis arrivée, je lui ai donné la raison pour laquelle je venais le consulter. Il m'a dit que la dernière fois que j'étais venue, j'avais trop parlé. Étonnant. Attends, que ça l'avait déconcentré et que ça l'avait frustré dans son diagnostic. Et alors... Ma chérie, je voulais juste savoir comment ça s'était passé. Il m'a demandé de tirer la langue tout le long de la visite. C'est-à-dire, montre-moi. Tirer la langue. La même chose sans le bruit? Oui. Ouais, ça c'est très bien, ça. Cos'è? Un alerta fu. C'è stato un accidente in paese. Mamma, i conosciamo? Aspetta. No, sono due pensuti. Ma è devata beura. Mi pare che era grave. Oh, pianta di comprare i siti di vendita in linea. Puoi essere solidale con i nostri commercianti. È tutto ciò. C'è solo Proxy. Ma così fai travagliare i giganti di Unet con pagano manchi impositi di noi. Ma noi, ci vuole che mi compri qualcosa. Fidati ai musei, faccio nuove visite in linea. Hai ragione, aiuta a guardare i siti di boutique di musei. Credo che vendono fazzoletti e gioielli. Sai, su giornaliti di veramente una zappa, Cosa? Johnny una zappa? Dire l'Antigogna, dire. Ma chi è l'Antigogna? Vai, non vedi, metti le soveste con i lupi d'arredo, i braccialetti di indiani come i pomadati, e i suoi capellacci lunghi. Paria d'Arzon, paria, Non era manco francese si bianco per un americano si bianco. E il suo concerto a Las Vegas, ne parliamo. Ni riano, non qui coyote ni riano. Ma basta, Johnny non più di stato di Francia, dopo a tutte le generazioni, e si è fatto quasi più donne che Jojo, babà, e ha cantato le più belle canzoni, ha cantato. Non abbiamo scritto una. Vabbè, ma... manco Gesù non ha scritto canzone. Allora, ora vuoi paragonare Gesù con Johnny Hallyday. Sai Johnny Hallyday ciò che dire? Un Elvis di cantina.
Ah, sicura. Se tu parli Elvis di Uging, sono tutti sotto Uging. Tutti? Quasi tutti, è vero che Jojo. E hai capito? Allora, va, Jojo è qui, Elvis è qui, e Johnny l'hai messo in cantina. È vero che Johnny è appena deboli, boh. Abritela! Ma sei tu che hai detto Johnny? Oh, je suis un chanteur abandonné, et je n'ai pas mangé depuis des... Claude. Claude, viens voir. Oui. Qu'est-ce qu'il y a, ma chérie? C'est quoi ça? Ben, ça, c'est la page d'accueil de la boxe. Oui, merci. Mais c'est quoi ça? Chaîne pour adultes. Tu t'es inscrit pour regarder du porno? Pas du tout, ma biquette, enfin... Ah, de Claude. Non, mais enfin, je te jure, Bonnie, ça doit être une pub juste pour s'inscrire. Je me suis abonné à rien du tout, enfin... Je te préviens, Claude. Si tu t'es inscrit et que tu m'as pas donné les codes, je prends mal. Très mal. Ah, d'accord. Ben, on peut y aller, alors. Oh.